Ecco, qui siamo nella zona del mercato, qua ci sono 1, 2, 3, addirittura completamente vuoti, perché un mese fa hanno cominciato a sostituire, a mettere quelli nuovi, e un mese che stanno sostituendo hanno anche sbagliato. Mi piacerebbe sapere chi fa gli ordini, perché questi sono tutti i soldi dei cittadini di Arese. La GESEM SPA fa gli ordini e per ora adesso sono le 4 del pomeriggio e qui sul mercato, siccome sono tutti nuovi, hanno deciso che dopo un mese che hanno messo i cartelloni anche sbagliati non possono mettere, e allora qui non c'è nulla. Qui